Va bene, sei felice? Col tuo amico gatto? Il tuo amico gatto, guarda là, il suo amico gatto. Ah, il tuo amico gatto, guarda che contento. Col sorrisino, col sorrisino. Sì. Mi ruba le pappe. E niente. Ti piacciono Tiger Cat? Le pappine del CP? Cara, è proprio tuo amico se non gli dici niente. Ecco qua che abbiamo fatto le coperte di compleanno a questo bambino. Aspetta, oggi non è il mio compleanno, sì, ma no. domani sì. Sì, però dovrai coprirti da compleanno, no? Ti ho messo anche i palloncini di lana. La mia casa dovrei avercela questa settimana, non si è per niente sicuri, però insomma in teoria, comunque se non è questa è quella dopo, dai. Pensa che adesso andiamo nel locale dove ho lavorato quando ero teenager e dove c'erano tutte le sguinzie. Non ho parlato di sguinzie. No. Siete conto e mi ricordi qua, ma io no perché ho Alessia in parte là. Che come cambiano i tempi. Adesso i camerieri vestiti come cazzo vogliono. Una volta io mi ricordo pantaloni da sera, camicia bianca e scarpe in pelle scomodissime, perché quella era la divisa. Come cambiano i tempi, vabbè, ecco questa, le ho viste tutte. Work in progress. Perché mio amico Vitenzia vede, se no allora è l'asca perché deve ancora arrivare la corona. Ho preso una corona 40 denti, quindi con 4 dentini in più. Sì, questo perché mi come te ormai a metà non proprio, e quindi la velocità non mi serve più. Ho detto andiamo a guadagnare in ripresa e a togliere le velocità. Sì, nel primo giornale ho segnato Alessia mi dice sempre di uscire dagli anni 90, ma come fai a uscire dalla perfezione? No, i vigini degli anni 90, questa è una roba a parte. Permuto il giro in bici con un raduno di moto senza la moto. I'm so happy 'cause today found my friends in my head. I'm so happy, that's okay. Può essere in mezzo a un harem di figa, una roba del genere. Poi i motociclisti è così. Every day for all I care, and I'm not scared. Light my candles in our days, 'cause I found God. Non capisco con le moto a freddo quando accelerano così, è un colpo al cuore, cioè. È un po' come picchiare una donna, cioè non si fa. I'm so lonely, that's okay. Shake my head, and I'm not sad. And just maybe I'm to blame for all I've heard. I'm not sure. Pensavo, è vero che può essere interessante sta roba, che è una bella vita quella che mi sono costruito. Cioè ho la moto nuova, la moto dei miei sogni, e fra 2 settimane ce l'avrò perché abbiamo sbagliato a ordinare un pezzo e quindi stiamo aspettando questo pezzo che ci arrivi prima di chiuderla. E fra pochi giorni in teoria dovrei avere anche il camper, però vedi, è bene anche aspettare, perché se a me arriva subito la moto e subito il camper, ok, è finito tutto. Cioè non so se mi spiego, non c'è più niente da fare, dopo subentra la noia, cioè ci vuole sempre qualcosina, magari di facile, di raggiungibile, ma comunque qualcosina da desiderare, se no la vita finisce. Comunque adesso sì che lo sperimenta il minimal, perché almeno una volta avevo un camper scarosso, adesso ho una borsetta della spesa con dentro robe e sto vivendo da Alessia, per carità, non è che vivo in mezzo alla strada sotto un ponte, però adesso mi sento veramente minimal, persino di tutte le biciclette che ho, cioè sono qua con a scarossa, cioè vuol dire non ho proprio niente, ho la bici scarossa qua, ovviamente 2 o 3 vestiti nella
dell'armeria di Alessia e sta borsa che contiene un po' tipo di cavi e accessori vari che possono servire per andare in bici o andare via a fare una gita, cose del genere. Insomma, è bello o non è bello? Ti dico, anche se mi pare che bene o male l'avevo già fatta intuire questa cosa, a livello esperienziale, un'esperienza decisamente sì, cioè anche il fatto di aver fatto l'incidente in camper è stata una cosa positiva, nel senso che è stato comunque un cambiamento nella mia vita, mi ha fatto provare un'avventura nuova, nella serie mollo tutto e vado a vivere in un appartamento. Ho fatto un po' di vita normale, cioè se ho avuto una bella moto, faccio una vita normale, diciamo, ecco, e poi voglio ritornare a fare il Singano, e questi tira e molla secondo me sono bellissimi, è lì che apprezzi. Solitamente ti uso l'esempio della pizza, voglio rifarlo perché giustamente anche uno può vedersi tutti i miei video, sono tanti, quindi a molti può essere scappato, no? Allora la pizza tra virgolette piace a tutti, ok? Non si discute. Prova a immaginare però seriamente a mangiare pizza tutti i giorni, cioè ti stanca, inizia a fare anche un po' schifo dopo la pizza, ok? Ovviamente stiamo giocando a fare gli esempi, questa formula devi ricalcolartela in tantissime altre cose che sperimenti nella vita, no? E mi viene addosso. E sta pizza qua, prova a immaginare se tu non mangi la pizza, non so, da 2 mesi, e per più magari ti arranca fame perché non te mangi da non so quante ore, cioè te la mangi perfino dalle narici la pizza, capisci? Pertanto serve sempre sto tira e molla, ste pause, sto equilibrio. Magari sto parlando della mia soggettività, voglio dire, ho avuto delle Ducati, non è che schifo le moto giapponesi, ho un e-bike, non è che schifo le muscolari e viceversa, hai capito? Anche il discorso del camper e via discorrendo, bisogna sempre provare un fiat di tutto in tua vita, se no è veramente, scusa se ti metto in mezzo sempre il cibo, come che te fossi al ristorante e te mangi sempre solo che pizza, che da coglioni, Dio caro. Dai che il pulmino dovrebbe essere pronto a giorni. Ascolta, approfitto di dire questa cosa, siccome bene o male molti di noi lavorano col computer o comunque in un ufficio e quasi tutti abbiamo lo stesso problema della sedentarietà, della contrattura muscolare, eccetera. Attenzione, io me ne ero anche dimenticato, è estremamente importante quando lavori col computer non avere il gomito alto, quindi attento all'altezza della scrivania. La spalla deve completamente appoggiarsi a terra. Io so ora che lavoro qua da Alessia, effettivamente il tavolo è più alto, ok, abbastanza alto rispetto alla sedia, e effettivamente mi chiedevo come mai in questi giorni sono qua che vado avanti a Nurofen. Guarda, Dio mafioso, fa tutte queste confezioni che non fa altro che inquinare, nel senso non tanta carta che usano per stampare, per fare la confezione, ma dopo i trasporti che girano su strada, e che sta un terzo, ok? Un terzo di cialde, praticamente 3 pacchi di cialde sta dentro un pacchetto, guardati. A me ha fatto molto bene questo periodo senza il camper e senza l'e-bike, senza la moto, senza un cazzo di niente. Così ho riprovato quella cosa preziosissima che era la noia, è una cosa che mancava da troppo tempo, e grazie a quella che apprezzi tutto. So che magari può non interessare, ma quest'anno sta ripopolando un po' per tutto il Veneto il Cavaliere d'Italia, che sono tipo di Oseo. Altri 6 giorni circa l'abbiamo finita. Altri skate che se va via. No, dai, parti scherzi. Ho preso il filtro per i cornetti perché prima c'erano 2 tocchi di straffe attaccati sopra con la colla. Stiamo rimettendo abbastanza a nuovo quella moto, senza anche l'abbastanza. Guarda, è il cane da cuccia e il gatto da guardia.
Sì, che sembrio fare i voyeur qua di gente che si spoglia. Ho capito Ale, ma cioè, sì. Si pinza, Dio caro. Aspetta, è vero, aspetta, non siamo su Pornhub, siamo su YouTube, via. Mastica e sputa, da una parte il miele, mastica e sputa, dall'altra la cera, mastica e sputa, prima che venga neve. Luce lontana, più bassa delle stelle, sarà la stessa mano che ti accende e ti spegne. Ho visto Nina volare tra le corde dell'altalena, un giorno la prenderò come fa il vento alla schiena, e se lo sa mio padre dovrò cambiar paese. Se mio padre lo sa, mi imbarcherò sul mare. Mastica e sputa, da una parte il miele, mastica e sputa, dall'altra la cera, mastica e sputa, prima che faccia neve.